Il drago di pietra, di Benny Kelly. Nel ventre del muro dormi, drago forgiato dal fango e dal sangue dei secoli. Non sei statua, sei giuramento. Sei la gola della terra che ancora urla. Hai visto uomini giurare con la lama nuda, hai sentito i loro nomi marcire nel vento. Le tue scaglie portano il sale dei morti e il tuo silenzio pesa come un tamburo di guerra. Le radici ti abbracciano, ma tu resisti. Occhi spenti, cuore d'ambra. Nel verde marcio del giardino antico, tu attendi che qualcuno ti chiami, che il fuoco torni a respirare il tuo nome.